Ciao mi ricordi, io sono Corinna e io sono Andrea e oggi siamo in un nuovissimo video di Mare Fuori Esatto, ma quanto mi è piaciuto lo scorso video di Mare Fuori, avevamo chiesto 500 like e ne avete messi 1600 E più di 160 commenti, ragazzi grazie mille, ma vi amiamo, e quindi arriviamo a 500 like per un prossimo video di Mare Fuori E fidatevi che sarà spettacolare, abbiamo in mente già tante cose Abbiamo letto tutti i vostri commenti e abbiamo aggiunto altri 10 personaggi che ci avete scritto giù nei commenti Adesso iniziamo, abbiamo una bella lista di personaggi, però io non ho il mio pennarello E non lo so dov'è, non lo so, non l'ho trovato il tuo Ed eccomi qua, allora siamo pronti, iniziamo con il primo nome Ovviamente partecipate anche voi, indovinate anche voi e soprattutto scrivetecci giù nei commenti qual è il vostro personaggio preferito in Mare Fuori Esatto, allora iniziamo con Silvia Silvia, oh Silvia, Silvia, rimane bianco Ovviamente non diciamo niente per non spoilerare e rovinarvi la sorpresa Assolutamente Magari qualcuno di voi non l'ha visto ancora, eh Ok, allora Silvia, perfetto Allora Silvia, Silvia, allora potrebbe, allora Silvia, diciamo E non diciamo neanche chi ha vinto l'altra volta, andatevi a vedere il video precedente Bravi, 3, 2, 1, 24 anni 28 Andiamo a cercare Potrei aver vinto io come non potrei aver vinto io Perché 24 e 28 ce la giochiamo Quindi lei si chiama Clotilde Clotilde Esposito Esposito, perché tutti, tutti, tutti di Napoli Dove sarà mai Esposito? Età? Attenzione, lei ha esattamente Ultimamente Uuuuh 25 Io, io più vicino E fra poco ne faceva 26 E quindi hai fatto il punto tutto Vabbè, vabbè Partiamo male, partiamo male Bene, bene Quindi 1 a 0 per te, va bene Prossimo nome Gemma, Gemma Doria Gemma Doria Gemma, Gemma Gemma, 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 Gemma Allora, devo cercare di avvicinarmi il più possibile Mi devo concentrare, mi devo concentrare 23 anni 26 Mmm, si stiamo allontanando di un po' Ma vediamo Allora, l'attrice si chiama Serena Codato Mmm, Codato Codato io, Codato tu Serena Codato Età? Attenzione, vediamo 3, 2, 1 Dai Dai Ma è giovanissima Ora di buoi 18 anni È del 2002 Quindi a 21 Vabbè, dai, mi ci sono avvicinata io 20 anni, 20 anni Dai, dai, ti sono avvicinata io, forse Ah, dai, però Altro punto per me E stiamo 2 a 0 per te Vai, vai, vai Prossimo nome Vai Gianni Gianni, oh Gianni Gianni, soprannominato Cardiotrap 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 Mamma mia ragazzi Cardiotrap secondo me se li nasconde bene Senti, stiamo 2 a 0 per te Devo assolutamente recuperare Cardiotrap Ho sparato un po' troppo alto 24 22 Ora sono io che sparo alto Ciao, ma lei alza e io abbasso Ma com'è stata cosa? Non devo occupare Voglio uno C'è sto mare fuori E lei parte C'è sto mare fuori C'è sto mare fuori E in questo punto ci sarà anche il padre di Rosa Ricci Canteremo l'altra canzone Attenzione, attenzione Lui si chiama Domenico Cuomo Sì Che ha 20 19 Ah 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 E quindi Dai, dai, faccio il punto io Vai, vai, vai 2 a 1 Vai, vai, vai La sfida si fa interessante Vai Poi indovinate, scrivete giù Provateci anche voi, mi raccomando, scrivete Prossimo nome Litz Ok Litz McWire No, Litz McWire Litz E allora Lei c'è qualcosina in più Ma non dico niente, sto zitto Potrei sbagliare 41 35 Allora, volevo dire di più di 40 Tu dici? Io sto dicendo che forse l'ho sparata grossa Però se tu già mi dici così vuol dire che forse mi ci sono avvicinata Ma non lo so Allora, lei si chiama Anna Pettinelli Ammirati No Età Età Ma infatti Volevo dire di più di 40 Quanto? Dai Quanto? Eh, vabbè E quindi io Sono stato buono Ok La facevo più giovane Vabbè Andiamo avanti E siamo 3 a 1 per te Ok, andiamo avanti Vai Prossimo nome Gaetano Sannino Chiamato Tano Gaetano Gai Tano, Tano Operucchio Operucchio Ma come si intende? Come si pronuncia? Perché qua in Sicilia noi diciamo Operucchio Vabbè È simile, dai, è uguale Significherà pidocchio? Scrivetelo giù nei commenti Penso di sì Allora, come età? Tano Perucchio Potrebbe avere i suoi Vabbè, già l'ho scritto Quindi non fa niente 24 21 Allora, l'attore si chiama Nicolo Perocchio Di cognome Sì E l'ho vero che anche ha vinto Nicolo Galasso Età Attenzione 3 2 1 Mi pensavo 30 Io doppio Io doppio, tu doppio Doppio Recuperiamo la stragrande Che fortuna Che fortuna Quindi stiamo 5 e 1 Vai, vai, vai Mannaggia per dindirindina Vai Prossimo nome Toto Ragazzi, intanto voi li conoscete benissimo Sì, loro sì Toto Allora, aspetta Sono un po' distratto Allora Concentriamoci Perfetto 26 anni 23 Viva Guarda che cosa ti dite di tre E tu Ma siamo troppo concentrati Allora Siamo connessi Lui è Antonio Orefice Colui che interpreta Toto Ed ha 3 2 1 25 Io Vai No, dai Ragazzi, comunque con Marefuori Veramente non mi batte nessuno Vai, vai, vai Ma sei a uno Vai, muori Vai, vai Ma non vuoi C'è qualcosa che Muori Vai, vai, vai Prossimo nome Mimmo Oh, Mimmo Paz Detto Ufidente Direi Ufidente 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 Ufam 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 Ufadente Allora Rosarici Aveva avvisato Allora Non guardare Mimmo Un fan Mimmo Un fan Siamo scioglilingua Mimmo Un fan Mimmo Un fan 25 anni 25 Dai Ma tu hai visto Io ho visto Dai Lo hai fatto apposta Così io non posso recuperare Avendo la stessa età Ah, quindi si ascrive alla sua stessa età Lui non può recuperare Io cambio No, non l'ho visto Ma se stavo parlando Il Mimmo Pazzo Mimmo Cosa Dai, però Cazzi, non l'ho visto veramente Cioè, uno bruciato proprio Perché ci posso fare? Ebbè, è bruciato Infatti è mio Vai Lui si chiama Alessandro Orrei Vai Orrei Come faceva Tiger Orrei È di età Attenzione 3, 2, 1 24 Allora, se io avessi cambiato Avrei messo 24 No, ebbè, sì E se io avessi Se io avessi Il mo' sarei a Disneyland Che c'entra Vai Stiamo sempre 6 a 1 Andiamo avanti Devo fare il colpaccio Cubra Cubra, ok Cubra chi ha la mamma In quel modo Poi lei fa quella cosa Fa quella cosa Che non diciamo Quella cosa Quella cosa Alla mamma Ma non diceva No, non diceva a nessuno Allora Cubra Cubra ha dei bei capelli 3 Dei bei capelli, sì 2 1 22 anni 26 Vero? Secondo te ne dimostrano Ma che ne so io Io ho detto così Ma Vai, vai, vai Non lo so Lei si chiama L'attrice Kishan Wilson Che bel nome Kishan Kishan è veramente un bel nome Wow Bel nome Kishan Wow, wow Veramente bello Ballo, ballo E lei ha? E lei ha? Vent'anni Ma li sbaglio tutti Dai Vai, vai 7 a 1 Andiamo avanti col padre di Rosa Ricci Domani Non è troppo tardi Se mi aspetti fuori La canzone è fatta così Non ti preoccupare Il padre di Rosa Ricci e Ciro Ricci 45 anni 48 Ah, sino cotto Ci può stare Ci può stare Lui è Raiz Il suo Sovrannome Non è troppo Vediamo Raiz Raiz Età Mi volevo dire però Di più Ne ha 55 Signore Se li porta molto bene Signore Se li porta molto bene Faccio il punto io però Vabbè Dai, sì, sì, sì Andiamo avanti Ultimo nome Dai, non dormerò più Giulia Ok, Giulia, sì Mi piace molto la canzone di Giulia Soprannominata Crazy Jay Sì Allora Come sentite? Eh, allora Se voi conoscete Giulia Scrivete giù nei commenti La canzone famosissima Il titolo Io la so ma non ve la dico perché Però è bello Scrivetelo voi il titolo Allora, Giulia È giovanissima Io direi Ho questo 22 anni 20 Ma lì siamo Dovresti anche avrei vinto tu con questo Se indovino questa vinco la partita No, vinco io Già si sa che ho vinto io Perché a questo punto ho vinto io Ma è tanto per vedere Che fa l'ultimo punto Lei si chiama Clara Clara Soccini Ed ha Attenzione 3, 2, 1 Nata nel 99 Come nel 99? Poi dice Ha 23 o 24 anni Vabbè in ogni caso Vabbè in ogni caso l'ho fatto io Come fa 24 anni o no? No, dai Va bene Questa puntata di Mare Fuori La vinco io L'altra Chi lo sa Chi l'avrà pinta Andatevele a vedere Se ve la siete persi Cioè Hai vinto 8 a 2 Arriviamo Mamma mia Arriviamo a 500 like Per un prossimo video Su Mare Fuori E vi posso assicurare Che abbiamo in mente Di fare una cosa Su Mare Fuori Incredibile Quindi arriviamo E superiamo Anche i 500 like Perché tanto Ho visto che Il clicchino Ce l'ha fatto a metterlo Detto questo Fateci sapere Giù nei commenti Il vostro personaggio Preferito di questa serie Qual è E soprattutto Non vedete l'ora Di vedere la nuova stagione Noi vi mandiamo Un grandissimo bacio Vi vogliamo bene Noi ci vediamo Al prossimo video Ciao Ciao Non ti preoccupavo Non c'è sto mare fuori Non c'è sto mare fuori Non c'è sto mare fuori